Sì Eccola La stiamo riprendendo La stiamo seguendo da 10 minuti Si sta cagando Ecco i colpevoli Italia 1 Italia 3 Stiamo seguendo questa macchinetta Per chiedergli dov'è l'assenzio Ma penso che questa fischella Si stia cagando addosso Da un bel po' Sta girando Sta cercando la via di fuga Noi gireremo insieme a lei Invece è girato la via Marconte Marconte Sì Marconte Ma io sotto al culo Dio Conte Notiamo una scritta dietro con scritto Billa Billa con tante stelline azzurre Ma che cazzo di vista c'hai Sono grigi Sono azzurre Ma chi è accaduto la sono azzurre Porca madre che buca Una macchina grigia Può essere pure scritta grigia Ah qui c'è sta Che cazzo è qua Qui c'è sta mezzo Mi nonna No no tu non passi Ah ma quella è l'escaribur No c'è sta l'altro piegato Qua c'è stampato C'è stanno due Le scaribur Che stanno a parlare porca miseria No vedi C'è sta l'escaribur Si può essere Oh qui stanno i parioli Di parioli Si si è parioli Che è ugride E' ugride qua dove va si parioli Ma io qui non c'è un giocato a calcetto una volta A calcetto qua Si nasi era stato troppo un po' Quello ti ha risalutato Salvo Quello ti ha risalutato Salvo quello ti ha risalutato No si Ma dove stai a pulire la cosa? Stavo a pulire il vetro ma salutare insieme Allora Si ma del tipo regalo Ma dove stavo? Oddio ho fatto amicizia E' tipo che quella non se la potevo vedere E lei guardala Oddio se Guarda che se spegne il cotoloso Dica che non mi avanza il video Intanto la spegne l'occhiata che Si Non ci capisco tanto Oh la seguo ma a un certo punto Si a un certo punto si andiamo a casa Si a un certo punto si andiamo a casa Si a un certo punto si sta a far girare così appunto A un certo punto si spegne il caldo A un certo punto si spegne il caldo Si tanto si vede dai Si si vede si Non la accostiamo e gli chiediamo se vuole appena Si si D'armi è che la ti segui Ti seguiamo dal mac Perché non c'è un cazzo da fare Si stavamo a dirti perché pensavamo che c'eravano paura No? L'abbiamo fatto pure il video Io non mi sono accostato niente Alla porco Dio Io ci sono passato Ma andavo a una stazione termini Andavo a termini Una stazione termini Si dai pariò le termini Porco Dio Si ho fatto come un padre Ti assicuro Questa scappa quella da scorreggia Accosta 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 Oh tu fai il video però Abbassa Oddio questa è grossa È maschio È maschio È maschio È maschio È maschio Ma che sei? Ma si È maschio È maschio È maschio È maschio Eh porco Dio Gli potremmo chiedere Tutto sto tempo Gli potremmo chiedere Ma presa mai Mi sono cagato a mano Ma era Bill Era che l'ha scritto C'era un frocio Un altro frocio Porco Dio Pieno di frocio Porco Dio Abbiamo beccato Quello Roberto Quello era Roberto Quello era Roberto Pilla che gli è brilla Con tutti questi rocci in giro E mo sto appanaggio Che cazzo sta appanando E mo Sì Bella Abbiamo solo rosicato